Bella ragazzi, ben ritrovati, oggi giocheremo insieme l'Hunter e inizieremo una nuova arena Guardiamo insieme la draft e buttiamoci nell'azione Ah, si inizia bene Azur Drake, bella solida come carta Freezing Trap non mi piace molto in arena Silence non è male, spell breaker Cult Master è ottima in determinate classi Hunter forse non è una di quelle C'è molta sinergia con Unleash the Hounds Io prendo multishot, mi piace Queste due sono entrambe buone Però l'Harvest Golem è Harvest Golem Ancora ottime scelte Klavzuka ne ha fatto male Sì, prendo Klavzuka Bestie al momento zero Sono quasi costretto a scegliere l'Hill Exorcist Vabbè Magari troveremo qualcosa Quello del Shredder Subito Eh, Zombie Ciao è veramente fortissimo in arena Posso lasciarmelo Oddio Purlock Tide Hunter Romaghi e classe che tolgono uno Fa veramente schifo Vediamo di Arcane Shot Altro Azur Drake Qui direi di andare su due drop perché non ne abbiamo abbastanza Prendo il trogg perché ho ancora bisogno di Early Game Shattered Sun è un ottimo red drop Unleash the Hounds e Unleash the Hounds Unleash the Hounds Che bestie che abbiamo Red Leader è me Unstable Goal La curva non è male Dai, prendo un Golem visto che Non ho Late Game Defenderò Vargus Obra Shot Fa veramente pena come tale Un altro Wargen Cobra mi piace Deathlord Meno L'Arkane Golem Questo mazzo non è molto Aggressivo Sì Questo il Cobra Un po' di controllo Dai Tiger Mi piace Silver and Dying Explosive Trap Dead Creeper Meet Secondo Unleash Uh Sea Giant è davvero Davvero potente in Arena Perché spesso la board È abbastanza piena di Di mob Inoltre abbiamo Due Unleash the Hounds Che può fare sinergia In qualche modo Quindi Sea Giant 5 bestie In totale Ma si Prendo qui il commento Un altro Cavolo Avrei preso un 2 drop Queste 2 non mi piacciono per niente Ok Uh Savant Night Questo deck È Solido Non è male Vediamo come si comporta Rexxar vs Malfurion I must protect the wild Let the hunt begin No E no Zombie ciao Zombie ciao Zombie ciao Eeeh No non mi piace questa mano Nulla da giocare Nemmeno il turno 2 Eh lui ce l'ha lo zombie ciao Eeeh Male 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 E' gioco il burger Non ho altre giocate E' andata male Devi uccidere Il Deve sacrificare il juggler No? Shredder Per fortuna ci sei tu O Buono Niente Noi giochiamo lo smith E freddiamo così La tigre è molto paziente Penso che traderà con l'Azzurrake Ho appena pescato una bestia Vale la pena Sprecare 5 mana Per ucciderlo Forse si Aia E gioco il golem E do taunt al creeper Così salvo i miei minion Spero di salvarli Swipe Ah Vediamo E vuoi E vabbè E vabbè Veschiamo Peschiamo E giochiamo i nostri cani Eh Ha poca vita Quindi preferisco Non giocare Lo zombie ciao Wow 6 2 8 10 12 Che top deck ragazzi BAM BAM Raga quel top deck Un altro druido Un altro druido Ok Non male Non male Non male Un altro druido Un altro druido Vabbè giochiamo il troll Tra l'altro ragazzi vi ho dimenticato di dirvi che È stata annunciata da poco La nuova avventura di Hearthstone E quindi sono gasatissimo Perché usciranno più o meno 31 carte nuove Non appena rilasceranno nuove carte Credo di farci un video sopra Non vedo l'ora Allora Qui Posso treddare e giocare questo Però poi swipe Mi sciotta Però alla fine swipe Poi posso giocare il lore Quindi Quindi Speriamo che non ce l'ha Ok non ce l'ha Ai Che gioco lo smith Non vado face Ok decide di usare il tuo power Ok devo ricordare che c'ha un codo in mano Ragazzi ricordatemelo Ragazzi ricordatemelo Gioco la Glive Zuka Non ho Non ho altro da giocare Ah io direi di giocare l'Azzur Drake Che treddare Direi di giocare il golem Passare Così se kille il drago Posso usare la Glive Zuka Per finirlo Ok se gioco Gli Hounds Sono tre Quindi questo costa tre in meno Beh è il turno perfetto per giocarlo Questa c'è un po' di più Questa c'è un po' di più Questa c'è un po' di più Quel turno non è stato affatto male Eh il taunt non ti salva Ti spiace Questa c'è un po' di più Questa c'è un po' di più Non male Ok ragazzi L'arena di oggi Finisce qui Ci rivediamo al prossimo video Con nuove arene Nuovi deck spotlight Nuovo Skyrim Alla prossima Un saluto Alla prossima